Fausto Cigliano, il nostro ospite di questa sera, è conosciuto attraverso i giornali specializzati e la fama più o meno usurpata che ha presso i fans come uno scugnizzo, come lo scugnizzo della canzone. Attenzione! Popolazione! Non è affatto così. Cigliano è anzi uno dei personaggi, diremmo, più seri dell'ambiente, o che perlomeno si è attardato a studiare le caratteristiche di questo ambiente. Qui vi si narra la storia del pesce guarracino, noto pure come castagnola nera, che andando in giro per la scogliera vuole trovare la mogliera. Vogliamo appunto chiedergli, approfittando di questa circostanza simpatica, che cosa pensa dell'ambiente della musica leggera italiana, cioè quali sono secondo lui i pregi e i difetti principali dell'ambiente della nostra canzone. Questa è una domandina un po' così, eh? I pregi, secondo me, non ce ne sono. Migliaia di pesci di tutte le razze che ti combinano cose pazze. Diventiamo professionisti con l'esperienza, man mano andando avanti nel lavoro, lavorando una volta qui, una volta lì, e ci facciamo quel bagaglio di esperienza che poi risolve praticamente nella professione. Diversamente non è che c'è un avviamento professionale alla carriera artistica, e questo è molto riprovevole, perché è vero che ci sono i talenti artistici in partenza, ma è pur vero che un talento artistico in partenza non può risolvere da solo la sua carriera, insomma, bisogna che sia instradato, bisogna che sia avviato. Un passo alla derecha, otro a la izquierda va, enfrenta al defensor che parece un babà. Come qualsiasi altra attività. Fingiendo una traición, otro hace caer, después emboca un tiro dulce como un vignette. Quindi lei auspica in definitiva un'organizzazione professionale più cosciente e più seria. Dieguito tango della pelota e la ventosa. Ora però siamo alla vigilia di una delle manifestazioni più tipiche del nostro ambiente, cioè il Festival di Napoli. Lei sappiamo che ne sarà uno dei protagonisti e vorremmo che ci desse qualche anticipazione sulle canzoni che saranno presentate a questo festival. Lo guarracino che chiama per mare, le renne voglia da censurare, sta facendo un bello vestito da scarta, da spine pulite, pulite, con una parrucca tutta ingrifata, da siarella braciolata, con lo chapeau, con le cuzzine da punta inglese, fine, fine. Beh, io le dirò che anticipazioni particolari non posso darne. Culli casuno, d'arezza, da funne, scarpe casette, da pelle, da tunne, esce a merie, sciammerine, dalla capita, da voie marine, con buttune, buttunere, d'occhio di purpa, se c'è fera. Le canzoni io le ho ascoltate così, volando, me le hanno fatte sentire, a parte quelle lì che ho dovuto imparare perché dovrò cantare, le due canzoni che dovrò cantare, che sono senz'altro carine, le altre sono tutte su un piano, un livello artistico abbastanza buono. Dieguito tango, ni alla noche se reposa, y cuando duerme, tiene tiempo para soñar. A questo proposito dovremmo sapere da lei se la canzone napoletana, così com'è, cioè con le formule di oggi, potrà sopravvivere e avere sempre questo successo presso il pubblico e i critici, oppure se questo successo è destinato a tramontare. Io penso che l'unica forza per sopravvivere in qualsiasi campo sia l'aggiornamento, cioè bisogna aggiornarsi, non si può pretendere che la canzone napoletana rimanga allo stato di Osole Mio o di Maria Marì. Armando la jugada, andando a chi allà, a se basta de pizza, si lo quieren passar, de taco e de cabeza, pelotea come un re, e imboccando il tunnel, se raja otra vez. Cioè, al tipo di canzone romanza, quelle erano delle canzoni che si componevano tanti anni fa in un'atmosfera completamente differente. Non è a dire che manchi la preparazione tecnica per i nostri autori, perché
Oggi gli autori sono magari più preparati tecnicamente. Ad ogni modo vorremmo che lei, a proposito di canzoni, salutasse gli ascoltatori dell'angolo musicale con una delle sue interpretazioni più recenti. Vogliamo quindi scegliere una canzone per gli ascoltatori di Telescopio? Io voglio presentare una canzone un po', diciamo così, sui generis. E quattro nevi che stanno a sospirare. E intanto Napoli, sai, è un cielo. O cielo azzurro, che più azzurro ci sta. E intanto Napoli, sai, io posso. E che è senz'altro in carattere, cioè riesce a creare un'atmosfera. La canzone è di un giovane compositore, un mio amico, col quale cantavo 3 o 4 anni fa. La canzone è Mezzanotte malinconica. Dieghito tango. Mezzanotte malinconica per un povero nottambulo. Le chiacchiere grasse stanno a dì. La storia antica ce l'ha fatta capire. E va a camietta là sulla Sulla porta d'un caffè solo un gatto sta a guardare, solitario come me. Della pelota e claventosa, Dieghito tango. Mezzanotte malinconica, lemme lemme sotto i portici. Latte condensato zuccherato Nestlé presenta Anche in sogno. A tu sguardo miserie ben abbondata. Soffermandomi qua là, meditando me ne vo, perché meta non ho. Italia e Roma della Geografia. Della Francia, domani interrogazione. Ma già nel sogno le domande dei professori. Allora dimmi, qual è la città dell'Olanda sede della corte del governo? Un autobus e un tram s'affrettano al deposito. Sul pavé sbadigliano i semafori. 150, la gallina canta dove canta la gallina? Prato! E perché no Campobasso, eh? Informatissimo, conosce pratica la bella e nobile arte geografica. Tra monti numeri e mari inospiti ci vuol l'interprete che il viaggio agevoli. Ni alla noche se reposa. Solo il re della città, ma la mezzanotte malinconica. Il rosso non solcar. Stenti a passare. Stenti a passare. Il giallo è grosso mar. Vuoi naufragare. Vuoi naufragare. Si rischia meno. Qui sul Tirreno. Sola amica indivisibile. La mia ombra d'ogni dì per le vie della città. Porto spasso con me. Mezzanotte malinconica,
questa si voce che avere una bugiuria. Sulla porta di un caffè solo un gatto sta a guardare, solitario come me. Mezzanotte malinconica, lemme lemme sotto i portici. Proprio come in sogno, latte Nestlé, più sicuro, genuino, pratico, digeribile. Latte Nestlé, un condensato di energie. Un bastimento sa prepara a partire, chi te ne genie se spiccia sa salire, ammagai, ammallà, voce burda. Un autobus e un tram s'affrettano al deposito, sul pavé sbadigliano i semafori. Sono il re della città, ma lava il mio regno, purtroppo cadrà. Che stava andata a nove tutta società. In tubi, normale, al cioccolato, al caffè. Inviate le etichette a Nestlé Milano. La sardella, lo barcone, stava suonando Luca Lascione, e a suono da trombetta gli va cantando sta rietta. E l'arello Marellena e la figlia da Silena ha lasciato l'urna murata, ma che niente la ria la. Mezzanotte malinconica, sola amica indivisibile. Sa prepara a partire, chi delle genie se spiccia sa salì, ammaccai, ammallà, a doce burtarrà. Mettiamo il caso che ti sentissi stanca di me. Sui cacchi un calore la fa.